Buongiorno, buongiorno a tutti, eccoci qua. Oggi facciamo un'altra cosa, una cosa che faccio io. Vedete qui il pavimento autobloccante, no? Siccome vi faccio vedere anche qui le rifiniture, vedete? Sono quelle che sono perché la ditta ha detto quello che ha fatto l'autobloccante non si riusciva a fare meglio. Allora cosa succede? Io dove c'è i punti critici, tipo nell'angolo laggiù, che ci va sempre l'acqua, la fessura si riempie, si svuota. Sai cosa faccio? Ci mettiamo un po' di cemento. Adesso vi faccio vedere che ci metto un po' di cemento. E può essere utile anche per altre persone, perché se ci metti la sabbia va via con la pioggia. E tutte le volte stare lì e metti, cosa facciamo? Ci mettiamo un po' di cemento insieme e vediamo come viene. Se vi piace come viene, mettete un pollicino e iscrivetevi. Adesso prendo i guanti perché il cemento mi dà noia e fastidio. Vedete, il camera me l'ha già preparato, l'impastino. Adesso prendo l'attrezzatura, vedete, un paio di guanti. Altrimenti faccio tiro delle crepe che si vede l'osso, perché il cemento mi fa quella reazione lì. Qualcosa da mettere sotto i ginocchi. Prendiamo la roba e andiamo in cantiere. Ehi. Bene, eccoci qua, vedete la fessura che vi parlavo? Questa qui, vedete? Adesso gli ho dato una pulitina così, tutte le volte che piove qui ci va l'acqua contro, l'acqua cosa fa? Porta via la sabbia, e noi ci mettiamo un po' di cemento, vedete? Adesso va un po' più pulita, però adesso specialmente qui, però qua bisognerebbe pulire un po'. Viene poco. Facciamo una cosa, adesso prendo un pennello e un cacciavite, pulisco meglio la fessura e poi partiamo con la stuccatura. Eccoci qua, abbiamo pulito un po' di più la fossa, vedete abbiamo abbassato un po' la terra in maniera che ci vada un po' più di cemento e che regga un po' di più, perché poi non è detto che col tempo si spacchi, però non è la sabbia che tutte le volte che piove arriva qui e porta via la terra, dato che le rifiniture hanno lasciato delle fessure grandi così, e ci mettiamo un po' di malto. Vedete, ecco qua. Ora intanto, per evitare subito le critiche, sicuramente un muratore che vedrà che uso un cucchiaio per fare questo lavoro qui dirà: ma quello lì dove salta fuori? Beh, noi siamo moderni e siamo all'avanguardia, si può usare il cucchiaio, lo possiamo usare anche a fare questi lavori qui, vediamo come viene. Vedete, si riempie bene la fuga, perché poi bisogna stare attenti di sporcare il meno possibile. Ecco, questa qui più o meno potrebbe già essere una fughina, vedete, senza esagerare, che non la porta più via l'acqua. Dopo poi se si sporca un po', appena fatta questa stuccatura qui, ci vado con un pennellino e un po' d'acqua in maniera da amalgamarla bene e levare lo sporco, vedete, perché poi il pavimento è sporco, la roba fa fatica a attaccarsi, vedete, senza esagerare, qui così, ecco, una fughettina così e l'acqua non la porta più via. Oh, sta roba qui fa prestissimo a indurirsi, Ecco, adesso andiamo avanti così.
Vedete quante cose si fanno con l'ingegno? Con un cucchiaio facciamo la stuccatura. Allora, adesso qui sono anche più alla mano, vado anche meglio, vedete? Si picchietta un po', poi si stende un pochino. Andrebbe ancora un altro po' bagnata, guarda, ha tirato, però dai, facciamo anche questa. Perché uno potrebbe anche farla più liquida, andarci con una siringona e riempire la fessura. Però a me mi va bene anche così perché non ho voglia di stare a tribolare più di tanto, perché tanto anche se uno delle volte fa i lavori licura, non vengono mai come uno desidererebbe. Ecco, e fino a qui ci siamo. Tanto c'è una cosa da dire, vedere una fuga schifosa così e vederci un po' di cemento, alla fine non so cosa è meglio per l'occhio. Comunque io preferisco provare a vedere come si comporta così. Poi c'è da dire anche un'altra cosa, che la fuga è larga, si stringe, è larga, si stringe, sicché diventa anche impossibile riuscire a fare un lavoro, a fare una fughina perfetta. A meno che uno non ha tutto il tempo che vuole a sua disposizione, allora si mette lì pian pianino e fa un lavoro più curato. Però qui più che una cura, a me mi serve un lavoro che sia utile, nel senso che l'acqua smetta di levarmi via la sabbia da dentro la fuga. Boh. Andiamo a vedere come viene dentro lì nell'angolino. Adesso abbiamo finito la roba. Vedete anche lì sotto come si fa ad andarsi lì sotto. Ce ne butta un pochettino così. E ma se ci sta, se no ce la rifaremo. Ecco, adesso facciamo una cosa, ci prepariamo con un po' d'acqua il pennello, vi faccio vedere come viene un pochino così con l'acina spennellatina e intanto, per aver dato l'idea che potrebbe essere una buona soluzione anche questa qui, che ha problemi, che ha questi pavimenti qui, che ha le discese così e le rifiniture sono fatte in questa maniera qua, da poter risolvere. Questa qui è quella mata famosa che era dentro al sacco, che si è adoperato per fare le altre stuccature e niente di più. Bene, ci vediamo tra pochissimo.
Ecco, rieccoci qua, abbiamo preso un po' d'acqua, vedete, buttata dentro così. Ora leviamo un po'. Queste sono calcoli che si possono lasciare stare così, che si fa meno danni, tanto poi ora fate così con un pennellino e vediamo un po', vedete? Gli si dà una passatina e si leva quello grosso così, perché poi dopo sporca, Poi vedete, ci date appena appena un colpetto così, in maniera che lo aggiustate bene bene bene. Ecco, vedete come è già venuto quello lì? Poi scrollate un po' il pennello, vedete? Vedi, qui più o meno siamo alla fine del pavimento, poi dopo una bottarella così vicino al muro da levare i calcoli. Ecco, questo qui una volta fatto così, io direi che è un lavorino che si può guardare, diciamo, vedete? Poi una volta fatto quel discorso lì, guardate, basta una passatina leggera leggera da amalgamare il meglio possibile tutto. Perché anche qui la pendenza doveva essere in fuori, ma mi sembra a me che la pendenza invece sia in qua. Però, come si dice, la detta gli vai a dire qualcosa, ma meglio di così non si riesce, perché qui, perché là, allora teniamocelo così. I soldi però l'hanno voluti tutti buoni, e anche tanti. Ecco qua, vedete? Adesso ci va anche un pochino d'acqua, ma non fa niente, tanto dopo il cemento se l'assorbe. Poi solita cosa, vedete, così. Adesso lì dove c'è la curva proviamo a vedere se... Vai. Ecco fatto. Poi quanto asciutto dopo anche uno con la spazzolina ci va un po' più vicino se lo vuoi pulire, oppure ci sono degli acidi apposta che levano quello lì, ma tanto col tempo è un inverno va via tutto. C'è da vedere che salti via anche la fuga, perché questi qui non sono pavimenti da far fugati così, questi qui devono stare tutti fermi con la sabbia, ma d'altronde vedete che voi com'è. Ecco, vedete? Adesso vi fai vedere per benino. Aspetta che finisco, poi fai vedere un bel primo piano e poi basta. Dove vedete che c'è dello sporco ci fate così con l'acqua. E il pennello, vedete, va via tutto, si asciuga. E viene un lavorino, diciamo, guardabile. Bene, adesso vi ho fatto vedere, vi ho dato quest'idea qui. Adesso noi piano piano proseguiamo dove vogliamo chiudere queste fessure qui. E questa è un'altra soluzione per risolvere dei magagni. Bene, con questo qui vi saluto. Ecco, e ci vediamo la prossima volta. Ciao ciao.